Tutti, oggi abbiamo un'oretta di palestra e un'oretta in bici giusto per sciogliere un pochino le gambe oggi, eppure è brutto tempo, quindi speriamo che non prendiamo l'acqua, almeno facciamo un giusto allenamento. A dopo. Finito adesso, sta facendo proprio 2 gocce, andiamo a trasformare un pochino il lavoro che abbiamo fatto in palestra, ma 50 minuti, un'ora, proprio una cosa molto blanda, e dai, andiamo. Abbiamo fatto un'oretta in palestra, un'oretta in bici e adesso andiamo a mangiare. Ho fatto 32 km, 210 watt medi, proprio molto tranquillo, e adesso andiamo a pranzo e poi dai, ai prossimi video.